Buonasera a tutti, 15ª puntata di Che calcio che fa. Arriviamo praticamente a questo lunedì con un weekend calcistico che ha dato già dei segnali ben precisi. Incomincia forse a delinearsi un po' il futuro, mancano 10 partite alla fine del campionato di calcio e quindi ci sono dei segnali particolari che andremo chiaramente ad esaminare con gli ospiti in studio, oltre al fatto che gli ospiti in studio hanno anche da raccontarci con i loro prodotti editoriali delle storie anche legate al passato, anzi soprattutto legate al passato, quindi hanno un fascino ulteriore. Nell'attualità invece abbiamo prima di tutto, prima appunto di iniziare, il ricordare il 7 Mondadori Bookstore, visto che noi appunto siamo collegati a un lato, chiamiamolo così, editoriale, quindi abbiamo il Mondadori Bookstore di Acquiterme, Crema, Genova Sesti Ponente, Loano, Sesti Levante, Trento e Varazze. Ricordo inoltre che la trasmissione viene effettuata in diretta streaming sulle pagine di Che calcio che fa, la mia personale, ma soprattutto quella di SM Radio, che è la radio nostra di riferimento. Ovviamente è una web radio, silvermusicradio.it, questo se volete seguire tutto il palinsesto della giornata, che è molto vario, non è solo legato alla musica ovviamente. E poi all'inizio mi piace anche fare questo riferimento all'associazione che conosco molto bene, Conosci Frederick, per la ricerca e la cura della tassia di Frederick. Il sito è www.per-emma.it. Se volete contribuire, unitevi appunto alla campagna Ogni giorno per Emma, e lì c'è un IBAN se appunto siete in qualche modo interessati a seguire l'attività di questa associazione molto ma molto seria. Allora, a questo punto non mi resta che io introduco il nuovo ospite, nel senso che abbiamo già tra i due ospiti un amico che qualche puntata fa ci è venuto a far compagnia. Allora io incomincio con il bolognese Claudio Bolognini, giusto? Bologna, no? Bologna, sì, esattamente. Ciao Claudio, buongiorno, Ciao a tutti, grazie. ciao. Grazie. E poi dall'altra parte invece c'è una vecchia conoscenza di Che calcio che fa, che è Marco Davanza, direttore di Soccer Data, eccolo. Buongiorno a tutti. Ciao, Eccoci. Allora, grazie, grazie per essere grazie a qui, voi. e sempre a me piace molto la puntata come quella di oggi, dove si riesce a fare comunque un collegamento tra l'attualità e il passato, e lo possiamo andare a fare ovviamente con due persone. Uno che è uno scrittore, Claudio Bolognini, che ha scritto numerosi libri, e in particolar modo ha scritto questo libro recentemente, che appunto lo vado però a far vedere direttamente perché lì è piccolino, eccolo qua, l'esordio di Piulina in Serie A, Claudio Bolognini di Morellini Editore. E sullo sfondo, anche più che sullo sfondo, c'è la storia di questo calciatore che andremo a svelare tra poco, un calciatore del Bologna dei primi anni 70. Mentre invece dall'altra parte abbiamo l'ultimanato, giusto Marco? Sì, non sta per nascere, deve Ecco, essere ancora quindi partorito. deve essere ancora partorito, ha raccolto, sappiamo che Marco D'Avanzo con la società Soccerdata recupera tutti i dati riguardanti gli incontri che ci sono stati nel passato molto trasversalmente, e va ad analizzare per esempio il periodo da gennaio a marzo del 1970 con le amichevoli compiute in quel periodo storico, ben 250 partite effettuate in quel momento, e tra parentesi lì si vede in copertina una splendida immagine con una bellissima maglia del Santos, ed è ovviamente Elson Arantes do Nascimento, detto Pelé. Ed è fantastico per ricordare quella maglia bianca con quel candore, lui che ha la pelle nera, che quindi si muoveva straripante con quei suoi dribbling ubriacati, con quella palla che girava da una parte, lui andava dall'altra e la ricomponeva, la riprendeva più avanti. Quei gol, io quelle cose lì non le ho viste fare, probabilmente c'era una maggiore lentezza in quel periodo storico. Adesso si gioca da frenetici e magari non c'è proprio lo spazio per poterlo fare, vero Marco? Ma io penso che onestamente, anche se si gioca da frenetici, Pelé potrebbe emergere tranquillamente anche attualmente, perché poi la classe
comunque si distingue ovunque e comunque nel calcio. Ecco, E quindi Claudio, tu che appunto hai fatto un po' un'analisi anche tramite 2 libri, quel periodo storico, no? Ogni tanto anche a me piace fare questa sorta, diciamo, di parallelismo, riportare un giocatore del passato nel calcio di adesso. Ovviamente, sei d'accordo anche tu, potrebbe giocare con quel fisico strapotente, ovviamente, anche nel Sì, calcio di adesso. forse Pelé è uno anche come tipo di gioco, come movimenti, che forse si adatterebbe meglio al caso di oggi. Probabilmente, dal punto di vista anche fisico, aveva già delle movenze, tipiche forse anche di questi anni. Potrebbe, con un po' di allenamento Ma non diverso, lo so, guarda che da un punto di vista fisico era una belva, cioè sì, sì, appunto, appunto. progressione, elevazione Sì, sì. proprio, e poi grande classe, quindi ho visto un gol oggi di De Bruyne molto molto bello, che è uno di quei giocatori che riesce a unire ovviamente capacità fisica con una grande dote personale da un punto di vista appunto tecnico, e fatto un gran gol, proprio spostato il giocatore da una parte e poi ha fatto un tiro sul primo palo, ma al 7 spaventoso, cioè veramente molto bello. Salutiamo intanto un amico de Biagio Castagna. Buongiorno caro Fulvio, saluti a te e ai tuoi ospiti, ecco, se ricorretto, ovviamente. Allora, andiamo a vedere un attimo i risultati velocissimamente di quelli che sono stati nel weekend, sono venuti nel weekend calcistico. Abbiamo un Inter Salernitana 5-0, Udinese Sampdoria 2-1, Roma Atalanta 1-0, Cagliari Lazio 0-3, il Genoa che pareggia con l'Empoli 0-0, idem il Bologna con il Torino, Fiorentina Verona 1-1, Venezia Sassuolo 1-4, Juventus Spezia 1-0 e Napoli Milan 0-1. Allora, avete visto le partite? Vi siete un minimo documentati a seconda delle vostre passioni? Presumo che Marco, so che è torinista, Claudio penso che sia bolognese, Ma giusto? proprio eravamo in campo insieme allora ieri, eh? Ah, è vero. siamo oggi ospiti contemporaneamente per questo Infatti, motivo. casualmente. Casualmente. Ecco, allora molti dicono che questi sono, perché ho sentito prima 5 minuti di amici che hanno fatto una trasmissione sempre in streaming, che sono di Torino, e dicevano, bah, secondo me se queste sono le partite che accompagnano alla fine del campionato e ne mancano 10, vabbè, allora io a quel punto lì vedo altro, proprio mi assopisco, perché la partita di ieri ha avuto forse anche un po' questa valenza. Purtroppo vediamo anche la classifica, dove sono, vediamo qua, esattamente Torino e Bologna 11° e 12° posto, e hanno 34-33 partite, Sì. 6 punti, 7 punti, hanno raggiunto la zona salvezza. Cosa pensate riguardo a questo momento storico delle due squadre? Prego. Non abbiamo molta voglia di dire niente ciascuno di noi. No, più o meno è nella posizione in classifica in cui più o meno si meritano. Io avevo visto all'andata, avevo visto un Torino molto più pimpante e un Bologna ancora messo peggio. Eh, la partita di ieri mi ha ricordato per certi versi gli aspetti più negativi delle partite di una volta. Cioè, a parte alcuni fraseggi, diciamo, di giocarla davanti al portiere tipici dell'oggi, ma in alcune cose, quelli 0-0, un po', che però vabbè, un po' riportano il sapore di un tempo, secondo me, certe cose. Però adesso, in tutta quest'altra situazione, invece portano a cose, Ma secondo me, molto più secondo negative. me dovrebbe essere anche il momento giusto per osare, perché tanto la salvezza c'è, uno potrebbe anche tentare di andare a fare veramente i punti sbilanciandosi. Marco, sei d'accordo? Non so, anche perché poi Juric è uno che tenta anche un po' un gioco forte, propositivo. Sì, Juric ha dato una svolta comunque al campionato del Torino, perché noi arriviamo da due stagioni assolutamente fallimentari, siamo salvati molto fortunosamente per il rotto della cuffia per 2 anni, quindi comunque avere quest'anno un campionato tranquillo, perlomeno a livello di salvezza, è già stato importante. Per me, per quanto riguarda la noia del campionato italiano, basterebbe
portare le squadre da 20 a 18 e già sicuramente ci sarebbe molto meno noia, perché le squadre sarebbero o impegnate per la lotta per Sì, andare in Europa o per non retrocedere. Quindi comunque sì, ci aiuterebbe molto a salire a perlomeno la vincenza, come si dice? sì, sì, La, di essere avvincente le ho partite un po' tirato più fuori un termine che va bene, si siam capiti. quindi bravo. E quindi potrebbe essere questo un espediente, anche perché poi ci si lamenta del calendario pieno, eccetera, quindi già questo potrebbe dare una mano. E poi comunque il livello del calcio italiano è questo, cioè non è che Bologna e Torino siano molto peggio di tante altre squadre che giocano in Serie A, quindi il livello è questo e ci Beh, accontentiamo di analizzando da esterno, chiamiamolo così, il Torino veramente 2 anni fa è stato fatto veramente secondo me un brutto ragionamento, veniva dal 7° posto di Mazzarri, mi sembra, no? Giusto? E quindi certo. non sono stati fatti dei grandi acquisti, invece quest'anno ha incominciato veramente a ripartire con un'idea di gioco che Juric sa dare. E quindi è giusto, vabbè, è più che guadagnata. D'altra parte anche Mihajlovic non è che gli abbiano comprato grandi giocatori, quindi anche lì c'è poco ricambio e quindi deve riuscire a galleggiare. Quindi questa ha parziale discolpa. Vabbè, adesso abbiamo parlato delle 2 squadre a voi care, andiamo a vedere invece questa partita molto ma molto importante che è quella che si è appunto combattuta al Maradona a Torino tra appunto un Napoli e un Milan, dove il Milan era molto ben messo in campo, il Napoli era solo Osimhen nella fase d'attacco, è rimasto molto guardingo e una volta preso un gol anche molto fortunoso, aggiungo io, che chiaramente sposta gli equilibri e ovviamente non cambia nulla sostanzialmente, perché comunque 30 punti sono sempre 30 punti da fare, anche per il Napoli ci può essere una possibilità di rientro. Però è un segnale in cui le cose incominciano ad andare abbastanza bene, Claudio, per il Sì, Milan. sì, sì, infatti, però il Napoli mi ha sorpreso molto come gioco perché comunque ha fatto un grosso salto in avanti rispetto all'anno scorso. Poi, chiaro, anche ieri, secondo me, è mancato proprio nella fase conclusiva, e a volte anche un pizzico di fortuna, anche il gol del Milan è stato un classico rimpallo, non so quanto voluto o dovuto, ma però come gioco mi è piaciuto più il Napoli, come Ah, frangeggi, come beh, tocco adesso di non palla, a ho parte che poi essendo abituato a vedere più da vicino il Bologna in alcuni aspetti, quando ci sono delle squadre con molti più campioni in campo, io mi sorprendo sempre nel vedere controlli di palla, stop, seguire fatti in un certo modo perché si vede che il livello è molto superiore, ecco, quindi proprio complessivamente non solo negli 11 ma anche ancora di più proprio anche nei giocatori che subentrano, che fanno la differenza, ecco, come dicevi tu prima, Mihajlovic non è stato accontentato soprattutto rispetto al mercato di riparazione in gennaio, perché stati acquistati giocatori che non so quanto lui poi volesse veramente, quindi si vede anche qui dall'impiego che molte squadre, ecco la differenza tra il calcio di oggi e il calcio che parlavamo prima dei nostri tempi, diciamo anni 70, noi da ragazzi, è proprio quello, che una squadra, anche le differenze tra le piccole squadre la fanno queste, le panchine, adesso a parte quei 5 cambi, ma comunque squadre che possono mettere in campo dei titolari aggiunti o titolari nazionali, è chiaro ti fanno la differenza, entrando a 10-15 certo. minuti dalla fine, soprattutto è questo il grosso Adesso scoglio. questo ti aiuta indubbiamente, però Questo, ieri per esempio il Napoli ha scompaginato molto, mi sembrano un po' però delle mosse della disperazione. Marco, qua ti faccio vedere a destra possesso palla a una media gara ed è la statistica della Lega della Serie A che appunto dice che il Napoli ha un totale, adesso io da qua non riesco a vedere benissimo, comunque è quella che riesce diciamo ad avere più possesso palla, poi c'è l'Inter e anche la Lazio ovviamente, quindi sono comunque dei segnali molto interessanti, no? Perché si capisce
Infatti l'Inter ha subito molto il possesso palla, anche perché poi era in svantaggio nella partita. Sei d'accordo che il Milan, cioè che il Napoli ha giocato meglio del Milan? Sei d'accordo con Claudio oppure no? Allora, io ti dico la verità, ieri sera ero in viaggio, ero stato a Rimini nel weekend e ero in viaggio per tornare indietro a casa, quindi l'ho sentita alla radio. Sì. Sentire la partita alla radio è tutt'altro che vederla, quindi non posso essermi fatto un'opinione reale. Okay. Quello che dico io è che comunque il risultato finale ha sancito per l'ennesima volta l'equilibrio pazzesco che vige quest'anno nel nostro campionato, fortunatamente, perché diciamo che è il campionato che è più aperto di tutti quelli più importanti. Sì, il campionato, no? più aperto, e secondo me stanno facendo un po' tutti e tre il gioco della Juventus, perché poi alla fine sono convinto che arriveranno sotto le ultime 3-4 partite, saranno là a giocarsela in 4. Io oso dire che sono già. Ecco, stiamo a vedere la classifica. Infatti il Milan ha 60 punti, l'Inter con una partita in meno è a 58, il Napoli è a 57 e la Juventus è a 53. Attenzione che quei 3-4 punti possono già dire qualcosa anche per andare a prendere un terzo posto, però vediamo che l'Inter, se prende punti eventualmente col Bologna, si può staccare un po' di più, e comunque già l'Inter, se prende i 3 punti col Bologna, comunque va un punto più del Milan, non è che vada a fare una è anche vero, pazzesca. È anche vero una cosa, che anche se è un po' uno slogan, viene detto che praticamente l'Inter è tenutaria del suo destino, è protagonista del suo destino, nel senso che se le vince tutte e 10 ha vinto. Quindi ovviamente però anche il Torino, se all'inizio del campionato avesse vinto tutto il 38, vinceva il campionato. È vero, certo, quindi è logico che questo con il se e con i ma non si va da nessuna parte, quindi vabbè, insomma. Tra parentesi, Biagio Castagna che ci sta seguendo dice: domenica sera ci sarà proprio Torino-Inter alle 20:45, con l'Inter che potrebbe essere un po' stanca per i match di domani in Champions League. Attenzione che anche il Torino fa l'amichevole col Novara, il infatti sarà molto difficile. O con l'Ivrea, adesso devo vedere. A proposito di amichevoli. A proposito di amichevoli, esatto. Non è internazionale, ma è sempre un amichevole. Ecco, stiamo parlando appunto del rientro della Juventus, no? Quindi ecco, per esempio, l'allenatore, eccolo qua, Massimiliano Allegri. Io devo dire la verità che è un allenatore che a me piace molto, perché è un pragmatico. Se vuoi vincere in un campionato devi avere allenatori di un certo tipo. Ha preso una squadra scombussolata negli ultimi 2 anni, ha ripreso in mano la squadra che era sua, scombussolata negli ultimi 2 anni, e sta rimettendo a posto. Poi con la campagna acquisti anche di gennaio è rimessa a posto da un punto di vista anche tecnico e tattico, almeno parrebbe. Va a prendere il punto, anche San Siro è andato a prendere il punto contro il Milan. Tu dicevo non ha fatto tiri in porta, intanto quel punto lì è importante perché ha fermato il Milan e lui comunque ha preso un punto in classifica, quindi in trasferta. Quindi io direi che veramente certe volte si esagera nel dire che è un allenatore sbagliato, che fa giocare male di qua di là. No, sta facendo un certo tipo di operazione. Claudio, sei d'accordo oppure uno deve avere per forza, deve sempre dimostrare di saper praticare un bel gioco? No, ma infatti è esattamente come hai detto tu. Allegri l'hanno mandato via perché pur vincendo non giocava bene, a dette da alcuni, invece poi dopo sono dovuti ricredere perché tante volte, ecco, come dicevo, ieri sera Napoli-Milan, secondo me come gioco, diciamo gioco da palleggio, l'ha fatta meglio la partita il Napoli, però poi ha vinto il Milan. Ecco, è un po' quella filosofia di gioco che c'ha anche Allegri, no? In tante situazioni alla fine poi ci ricordiamo chi vince. È chiaro che poi gli esteti del calcio, oppure qui possiamo andare a disquisire cosa sia meglio. Infatti la Juve prese Sarri proprio per quel discorso di cercare di vincere giocando meglio, eccetera. Però alla fine sempre un vecchio dibattito quello che il tifoso alla fine dice non frega niente, vinco di sponda
come entra la palla. Ma questo è un tifoso, ma ci sono anche altri tifosi che dicono ma come giochiamo, come si gioca, no? Io voglio giocare bene di qua di là, poi dopo alla fine a lunedì sono malmostosi e hanno il fegato marcio. È che in fondo, diciamo, nel romanticismo ci vorrebbe quello di vedere giocare bene con 3 o 4 gol spettacolari e di vincere, che è chiaro. Però, ecco, come dicevi tu, ecco, Allegri è un pragmatico, però in tante situazioni, specialmente in questo caso in cui ha preso una Juve messa abbastanza a maluccio, con le sue poche regole, l'ha rimesso un po' in quadro. Infatti adesso lotta per lo scudetto, in effetti. Marco, che differenze vedi adesso facciamo un giochino, togliamo la Juve che incombe, però dovrebbero anche implodere 3 squadre. Questo è un po' il discorso, diciamo, per il risultato finale, però mai dire mai. No, non è una questione. Aspetta, posso. Certo, tu sei uno statistico. Sentiamo il giochino. No, prima fammi capire il giochino, poi ti dicono cosa ne. No, il giochino è praticamente intuire in base anche alla pragmaticità, visto che sono 30 punti, al di là dei risultati, delle partite che dopo magari anche andiamo a vedere, c'ho la lista della spesa per squadra per squadra, quella di capire come un allenatore, Inzaghi, che ha dato un certo tipo di gioco, che ha una squadra potente, nel senso che ha dei buoni ricambi, di buon livello. Dall'altra parte una squadra che sa stare in campo come il Milan, che comunque riesce sempre a galleggiare. Dall'altra parte una squadra che tecnicamente negli ultimi 3 anni, il Bologna dopo Sarri è stato comunque il Napoli dopo Sarri è stato veramente una bella squadra. Mi è mancato qualcosa, però Spalletti è un allenatore che dà gioco, anche questo pragmatico. Allora, il gioco dei 3 allenatori, in quanto possono influire in questo rush finale loro? Influiscono come influisce un allenatore normalmente, cioè, secondo me per il 30-40%, e non è poco comunque, perché se pensiamo poi alla fine un allenatore conta molto. Quello che devono fare questi 3 allenatori è sicuramente, se vogliono vincere lo scudetto, alzare la media punti dei punti conquistati fino adesso rispetto ai punti presi fino adesso, perché se non la alzano sicuramente c'è Allegri sotto che ne prenderà di più in media rispetto a quello che ha preso fino adesso e quindi va a raggiungere. Purtroppo quindi, non ho la progressione prima. Sì, prego, scusa. No, come hai detto tu prima, l'Inter se le vince tutte è chiaro che poi va a vincere lo scudetto, ma Sì, questo certo. lo farebbe qualsiasi squadra. Però un conto è dire se le vince tutte vinciamo lo scudetto, un conto è dire dobbiamo fare più punti, media punti rispetto a quello che abbiamo fatto fino adesso, se no è vero, veramente in un è interessante questo ragionamento, perché appunto si imputa al Milan la mancanza di punti fatti con le piccole, no? Quelle medio piccole, e invece i punti fatti con le altre squadre. Tra l'altro l'Inter ha battuto l'Inter, ha battuto il Napoli. Sotto questo aspetto il Milan è favorito rispetto agli altri, perché a parità. Prendere più punti rispetto alle piccole è più facile aumentare la media, perché gli manca quello, dice dovrebbe andare a fare questi punti. Chiaro, esatto. Battere una Juventus è più difficile, ovviamente, però ha pareggiato con molta difficoltà con la Salernitana 2 partite fa, quindi evidentemente sì, anche con lo Spezia, per dire, sì. c'è stata una concomitanza di situazioni per cui poi dopo alla fine non è andata bene. Devono fare più punti, media punti, poi La che loro fai con le media grandi punti devono alzarla, ecco. è L'Inter è questo, rimasta, perché sennò rischiano di non vincere il campionato, l'Inter è rimasta, ha preso un KO loro dicono da un punto di vista psicologico, secondo me era anche da un punto di vista fisico, no? Hanno fatto partite molto forti, tra gennaio e febbraio sono state partite ravvicinate con ovviamente la Supercoppa, la partita con il Liverpool, il derby, la Juventus, insomma, quindi è chiaro che adesso dovrebbero un po' capitalizzare, però non hanno dei grandi e non hanno delle partite abbordabili, perché andiamo a vedere un attimo quelle che sono le partite dell'Inter, eccola qua. Dopo
io l'ho preso già 2 settimane fa, quindi abbiamo ancora inserito il derby dell'andata della Coppa Italia e anche Inter Salernitana. Quindi c'è un Liverpool, c'è un Torino fuori casa, un Inter Fiorentina in casa, dove la Fiorentina comunque è una squadra garibaldina da prendere con le molle. Poi c'è Juventus Inter, che è una partita, sarà molto difficile riuscire a far punti, un Inter Verona, Spezia Inter, poi ritorno con il Milan, anche lì sarà molto interessante vedere come arrivano tutte e due le squadre e poi via via le altre, mentre invece il calendario del Milan è questo, che ha, tra parentesi, mi sembra 2 partite in meno o una partita in meno rispetto all'Inter, adesso dove fare il calcolo, quindi abbiamo il... No, ne ha due perché non c'ha l'Europa. Non ha l'Europa... Sì, no, adesso no, rispetto a sì, sì, no, ne ha una perché una è già andata. No, ma poi l'Inter però gioca col Bologna nel recupero. Sì, è vero, anche l'Inter deve giocare con Bologna, è vero, è vero. Vabbè, insomma, quindi abbiamo un prossima partita, un Milan-Empoli, quindi anche se l'Empoli fuori casa è sempre una squadra da prendere con le molle. Poi un Cagliari-Milan, anche lì Cagliari ha bisogno di punti, il Bologna-Milan-Bologna, un Torino-Milan, Milan-Genoa, quindi ha partite so e so, così dovrebbe andare a far punti. E quindi a fronte di partite impegnative da parte dell'Inter. Vediamo il Napoli, che è quella che ha meno partite da fare, e abbiamo qui un Verona-Napoli, un Napoli-Udinese, un Atalanta-Napoli, un Napoli-Fiorentina, un Napoli-Roma, bene, abbastanza impegnative anche queste, questa fase qua. Ecco, diciamo che nelle prossime 3-4 partite il calendario migliore ce l'ha forse il Milan, siete d'accordo? Sì, sembra proprio di sì. Ecco. Di certo queste 3 squadre, l'Inter settimana prossima, il Milan il 13 aprile e il Napoli l'8 maggio non prenderanno neanche un punto, quindi questa è l'unica certezza che abbiamo. Poi... Questo sì, è sicuro, perché saranno tosti, i Granata saranno tosti, ecco. Siete d'accordo sul fatto che c'è stata un po' di polemica nelle dichiarazioni di Pioli? Ha detto, certo, sì, no, siamo in testa classifica, però mi piacerebbe che il calendario fosse completo, nel senso con tutte le partite, con lo stesso numero di partite. In qualche modo c'era la polemica riguardante a questa partita del Bologna con l'Inter, che è rimbalzata. Sì, Sì, è vero. credo sì, in parte sì, però fino a un certo punto non è poi colpa di nessuno, no? No, certo, non è colpa di nessuno, però sfalsano molto tutte queste, al di là che questo è stata rinviata per noti motivi, Covid, eccetera, Sì. però comunque ci sono spesso recuperi del genere che falsano un po' Guarda, tutto se l'evento. Claudio, mi permetto una cosa, se giocassero tutti domenica pomeriggio alle 3, allora io capirei questo tipo di ragionamento, Certo. altrimenti cioè, è inutile che andiamo a arrampicarci. Sì. Cioè, si Certo. vuole il calcio in questo modo perché comunque fa comodo a tutti, va Certo. bene, lo accettiamo in questo modo. Sì, e con i rischi che ha, indubbiamente, perché Può essere spalmare una le volta che sei handicappato, l'altra volta può essere facilitato. Può essere favorito, sì, no, ma è vero, però No, ma poi appunto ci quindi possono essere delle cause non legate, al di là del Covid, è anche una questione meteorologica in sì. inverno, ma magari il turno la domenica è andato tutto bene, fai la partita il lunedì e magari si è scatenata l'intemperie, chissà che cosa. Quindi No, è magari vero, è versiato molto al caso, però anche il capita. caso può falsare, sì, che cioè. poi Esatto. visto l'allenatore del Milan ci sta a dire una cosa del genere, però obiettivamente Non avrei calcato più di tanto la mano su questa cosa. adesso onestamente non sapevo neanche che l'avesse detto. Sì, Poi, vabbè, poi non non lo so, so. magari l'ha detto nella normalità Tu da dell'affermazione. interista hai voluto sottolinearlo, di No, verità. io in questo momento qua sono a calcistico, sono puro. Allora, Come tutti noi d'altronde. sì, certo, per forza. Quindi come puro è, in fin dei conti, calarsi nelle cose più belle del calcio, che riguardano sempre la passione, riguardano l'appartenenza a una squadra di calcio in particolare, Ma è riguardano giusto così, perché sennò non ci sarebbe neanche
È bello così, perché poi il ricordo, e quindi e questo non è altro che praticamente l'introduzione alla fase, chiamiamola così, romantica di Che calcio che fa, con appunto i due ospiti, Claudio Bolognini e Marco Davanzo. Abbiamo quindi questa sorta, chiamiamola così, di amarcorda, che però viene rimbalzata ai nostri tempi, uno con Claudio Bolognini, con un libro che riguarda una storia, un'epopea di un personaggio, di un calciatore, appunto Pierino Ghetti del Bologna dell'inizio degli anni 70, e Marco Davanzo, che con il suo andare indietro nel tempo, ma mantenere una memoria storica molto molto alta, e scriverla ovviamente con i dati, riportarli tutti, non fa altro che fare un grandissimo servizio per poi ovviamente le passioni di ognuno di noi, perché ognuno ha una propria passione in particolar modo, quindi anche legato alle squadre ovviamente straniere. Allora partiamo con Claudio Bolognini e vediamo il suo libro, eccolo qua, quindi Claudio Bolognini, l'esordio di Piuline in Serie A, Morellini editore. Allora, Claudio, una piccola sintesi del libro in sé, il significato di aver scritto anche un libro attorno a questo calciatore, con questa presenza. Lì, diciamo, l'idea mi era partita dal ritrovamento di una vecchia figurina di calciatori. Adesso ce l'ho qui, ve la mostro. Allora aspetta, vediamo se ce l'ho, vediamo, è questa. Ecco, esattamente. Questa non è la foto, È la foto, però quella da cui è stata presa la figurina. La ritrovai anni fa e di getto scrissi un racconto di un paio di paginette, no? Cos'è stato quel ritrovare la figurina in quel momento ben preciso? Perché vuol dire avere una sorta di, non so, un ricordo magari anche un po', non dico lancinante, però certe volte uno pensa al periodo di quando si è ragazzini, che si pensa agli amici, ma magari qualcuno non c'è più, che ne so. Infatti. Anche come le vecchie fotografie in bianco e nero che sono nei cassetti. Però scrivendo questo racconto ho voluto rincontrarlo, perché tra l'altro, facciamo un passo indietro nella storia, io e Ghetti ci siamo sfiorati un anno nella stessa classe a scuola elementare. E dopo io l'ho perso di vista per tanti anni, se non seguendolo così, diciamo, sportivamente, sui giornali, non l'avevo più rivisto. E con l'occasione di questo racconto lo rintracciai, sono andato a trovarlo a casa sua, glielo feci leggere. Tra l'altro lui si era sorpreso nel rivedermi, ma anche nel leggere tra le righe le emozioni che aveva vissuto lui in quell'esordio. Una cosa in particolare mi colpì, che avevo descritto lui che aveva esordito dal primo minuto, poi al 55esimo fu sostituito perché per varie ragioni tattiche, eccetera. 1970? 71, 7 marzo 71. Tra l'altro oggi sono 51 anni da quell'esordio. Pensa. E io descrissi le sue emozioni sotto la doccia. Mi immaginavo lui da ragazzo che il allenatore lo cambia dopo aver esordito nello Stadio Olimpico di Roma contro la Lazio, va sotto la doccia e le sue emozioni di quel momento. E tra l'altro lui mi ha, a quel momento lì, è stato molto sorpreso e si è meravigliato, ha detto: ma come hai fatto a capire quelle emozioni che vivevo? Io che da bambino giocavamo con le figurine e sognavo di diventare un calciatore, giocavamo a figurine come tutti, lanciandole in aria, eccetera. E dopo rivedersi sulle figurine, allora da lì mi è un po' balzata l'idea di ampliare e di inserire in un romanzo. Chiaramente questo evento è l'evento principale, il finale, però la storia parla di un gruppo di bambini che fanno i giochi di infanzia che facevamo tutti, giocavamo a calcetto nel campetto parrocchiale, con le bande, le sassaiole tra bande, insomma, in questo gruppo di amici che da bambini si ritrovano e suggellano un patto di sangue, forandosi il dito con uno spillino e con l'impegno di rimanere sempre amici. E quindi l'occasione, vengono a sapere che c'è questo esordio in Serie A, leggendo la formazione la domenica mattina sul giornale, e allora a Pierino esordisce, andiamo in autostop a Roma a vedere esordire in Serie A. Ecco, diciamo a grandi linee
Quindi vabbè, è lo spunto per narrare l'epopea giovanile di un gruppo di amici, quindi d'altronde è ricorrente questo calciatore, perché tu l'hai avuto quasi compagno di classe alle elementari, ma poi comunque hai avuto sempre un campanello, una luce accesa riguardo a questo calciatore. È inevitabile, dice, perché io l'ho conosciuto e quindi poi l'ho seguito con il giusto interesse. Vediamo una foto in bianco e nero. Parlavamo prima delle foto in bianco e nero. Qua io non so, penso che sia un Bologna, non penso che sia, la maglia è in bianco e nero, quindi c'è la fotografia in bianco e nero, presumo che sia, perché non si riescono a capire i due colori qua. No, questa è la famosa seconda maglia bellissima del Bologna con esatto, però non riesco a capire, perché ci dovrebbe essere un po' di differenza in quella banda. Probabilmente hanno la stessa intensità e quindi vabbè. Fra rosso e blu. Esatto, per quello, perché poteva essere una seconda maglia, non so, di un'altra squadra, magari giovanile. No, il Bologna, perché ce l'ha proprio così da quegli anni là, giocava con quella seconda maglia che era veramente bellissima. Anche l'Inter giocava con quella maglia trasversale. Sì, però forse l'Inter aveva mica la striscia orizzontale. Ce l'aveva orizzontale e anche a Losanna, tutte e due. Per confondere. E questa qua invece, lo vediamo qua invece in la famosa cos'è del 72-73, le colazioni Panini, quando venivano riproposti i calciatori frontalmente, ma anche con un'azione da gioco. Questa è la collezione Panini più bella che sia mai esistita, perché ultimamente ho avuto Gianni Bellini, no? Più grande collezionista di figurine al mondo, e poi anche Luigi Guelpa, e abbiamo fatto delle considerazioni di alcuni giocatori. Uno di questi era Piloni della Juventus, che praticamente gli avevano fatto, siccome non giocava mai, era davanti a un muro. Esatto, non giocava mai, gli hanno tirato una palla e lui si è buttato. Una cosa. Non c'era neanche la porta, c'era un muro dietro. Esatto, solo plastico, tristissimo, ecco, quindi vabbè. Vediamo un attimo a questo punto, l'abbiamo già detto, dirò a tutte e due, visto che parliamo di Amarcord, questo Bologna che emozioni vi suscitano? Eccolo qua. Quindi questo è il Bologna, dove c'è appunto Roversi, Landini, Cresci, Bellugi, Massimelli e Buso del 1974-75. Battisodo, il nostro Ghetti, eccolo qua, assieme a Eraldo Peci, Savoldi e Maselli. Partiamo dal tifoso per eccellenza bolognese. Anche, parlavamo anche prima, le maglie creano un fascino particolare, suscitano quell'emozione, poi dopo in tanti ricordano quelle maglie di lana che pungevano, che venivano usate in tutte le stagioni, quindi non c'era la maglia estiva, la maglia invernale, e quindi quella dei parastinchi infilati sotto il calzettone, non il parastinco inserito già nella cavigliera, quindi poi tante cose, anche diciamo anche nello scrivere questo romanzo, soprattutto gli odori del pallone di cuoio, che si riprende diverso di oggi, l'odore dell'olio canforato, riporta tutto questo mondo. C'è poi da fare una premessa, senza sconfinare della malinconia o della nostalgia, che è ancora peggio, no? Come spero di averlo scritto questo libro anche con leggerezza, no? Perché poi alla fine si ricordano i tempi andati quando uno era più giovane, che poi alla fine è poi quello il discorso, perché senti tutti, anche chi più giovane di noi ricorda gli anni '80, ognuno vabbè, è una fase storica di ognuno, no? Ognuno, perché era il periodo in cui uno era giovane, era più spensierato, lo viveva meglio, quindi si riporta questo, che poi è anche giusto, cioè, non è che si voglia è legittimo, è sacrosanto. Ecco. E invece Marco, cosa ti ricorda? Tu sei un tecnico. Fotografia. Prego? Tu che sei un tecnico che analizza. Vabbè, ti ringrazio della bontà. Allora, questa fotografia mi ricorda due cose particolari, che sono la prima, la più importante, è da storico del calcio, che è il Bologna
con la sua ultima vittoria, cioè con la coccarda che ricorda l'ultima vittoria del Bologna in campo nazionale, perché poi a parte un Intertoto vinto più avanti, ma senza poi dopo nessun trofeo, quindi Mamma comunque mia, solo platonico. è vero, è L'ultima vero. vittoria del Bologna, e se si pensa che nel 74-75, quindi 73-74, è stata l'ultima vittoria del Bologna di una squadra così, così importante, così Bella, era una iconica del bella nostro squadra, calcio, sì, che ha vinto 7 scudetti comunque poi sì, nella storia del calcio, sapere che l'ultima vittoria del 74 in Coppa Italia contro il Palermo diventa abbastanza malinconico, ci eh. diventa veramente malinconico. A parte la bellezza della maglia, questa coccarda che spicca perché non c'è lo sponsor, c'è solo la maglia, i colori della maglia. E questa è la prima cosa. La seconda cosa, da Granata vedo un Piedone Pecci che poi 2 anni dopo andò a giocare a Torino e vinse l'ultimo scudetto del Torino, che qua 75-76, ultima vittoria di una squadra altrettanto gloriosa per il calcio italiano. Qua secondo me il capitano diventa Savoldi perché forse Bulgarelli ha smesso di giocare, No, probabilmente. Bulgarelli giocava ancora, ma probabilmente non c'era in quella partita. Non c'era in quella partita. Ecco, Bulgarelli aveva smesso più tardi. io in quel periodo lì che appunto iniziavo a giocare a pallone, insomma era un periodo fantastico sia dal punto di vista calcistico, anche se l'Italia era stata buttata fuori ai mondiali di Germania, però anche la musica era meravigliosa, quel periodo, gli anni 70 sono stati fantastici. Però io mi ricordo che veramente le squadre di calcio erano tutte cucite attorno a un grande numero 10. Se vi ricordate, no? Rivera, Mazzola, ovviamente, e poi c'era, non so, c'era appunto Bulgarelli, c'era Giuliano al Napoli, Sì. c'era, non so, De Sisti, Fiorentina, Ciccio Cordova nella Roma, D'Amico nella Lazio, poi non Sì. so, aiutatemi, che tanto ce ne sono, Vabbè, Mascetti nel Verona, non lo so, e quindi ognuno, e quindi c'era il numero 10 che era il personaggio veramente carismatico. E anche quando giocavamo c'era sempre la logica che il numero 10 era quello che doveva sempre, c'era tutta la generazione di ragazzi che dicevano voglio giocare al 10, no? Come per dire io corro, faccio le azioni d'attacco, poi tanto non rientro, no? Poi Adesso sarebbe una cosa c'era improponibile. anche chi doveva marcarlo il numero 10, Esatto, perché esatto, c'era sì, sì, il sempre o il 4 medianaccio. o il 6, quindi era il mediano che doveva star dietro all'estroso e quindi con tutti i metodi cercare di fermarlo, quindi era anche quello che si giocava poi nell'ombra, però tante volte era anche quello più Bene, e sì, invece, più vabbè, forte era Marco, sempre allora quel qual 10. era quel periodo lì il numero 10 era quindi il personaggio di riferimento, un po' perché era Pelé, sì. imperversava Pelé in quel Sì, momento lì. E questo certo, anche certo, sì. per far capire che Pelé, e qua abbiamo l'ultimo. Io non ti sento più, eh. Neanch'io. Ah, Siam rimasti noi 2. parliamo io Ecco, e te. Eh, eccoci, sono rientrato. Dove sei andato? È il mouse, è il mouse che Adesso se vuoi presentare il mio libro, dico che non vuoi presentarlo, siamo a posto. Vabbè, ero partito dal numero 10 così anche un po' casualmente, ma poi ci siamo ritrovati il numero 10 che era Pelé per antonomasia ed è Sì, appunto sulla copertina World International Club Top Friendly Matches and Tournaments 1970 gennaio-marzo, quindi un periodo storico ben preciso. Quindi perché Soccer Data va a recuperare non solo le partite ufficiali, ma ovviamente anche le partite che riguardano le amichevoli, me lo ricordo anche con il libro del Grande Torino, no? Che abbiamo sì. anche presentato, dove Sì. c'erano tutte le partite di quel grande, fantastico Torino. Sì. Ecco, cosa hai da dire di questo libro che è in uscita? Il libro è in uscita, verrà mandato in stampa mercoledì o giovedì. Sono stata appunto è una raccolta di circa 250 partite, in cui sono riuscito a recuperare i tabellini completi per 177, quindi una buona media. E la curiosità, la bellezza di questo libro è andare appunto a spulciare negli archivi dei giornali, sia italiani che esteri, queste che sono delle partite amichevoli che quindi hanno avuto poco riscontro a livello di almanacchi, quindi non sono riportate da nessuna parte, che però hanno avuto un loro perché, un loro significato. Per esempio l'illuminazione
la partita giocata per inaugurare l'illuminazione di un campo di San Paolo in Brasile, fra il San Paolo e il Brasile, che chiamò addirittura il Porto dal Portogallo per giocare questa partita davanti a 25.000 persone, questo appunto nel febbraio del 70. Oppure queste tournée che sono attualmente improponibili appunto per il discorso del riempimento dei calendari, che non permettono di fare queste cose. Certo. Il Santos, che ha fatto addirittura un mese in tutto il Sud America, ha giocato da Santiago del Cile in Argentina, dove appunto c'è la fotografia di questa amichevole contro il Boca Junior. Ha giocato anche andato a giocare anche in Colombia. Quindi ripercorrere queste partite che hanno il non hanno nessuna... significato, scusami, hanno anche il significato che anche all'epoca c'era bisogno probabilmente di introitare, portando in giro ovviamente il personaggio di riferimento, no? Quindi Assolutamente sì. Il portando Santos Pelé lo portavi in mezzo alla gente ed era bellissimo questo, al di Il là della Santos ha questione economica. monetizzato il discorso di Pelé, e questo gli ha permesso nel tempo, non solo nel 70 ma anche prima e dopo, con queste tournée, ha permesso al Santos di tenersi il suo gioiello, di non doverlo vendere per sopravvivere. Quindi le tournée dove appunto incassava tramite il fatto che giocasse Pelé, gli hanno permesso di non dover vendere il giocatore, come spesso capitava anche negli anni 70 ai migliori giocatori brasiliani o argentini di emigrare in Europa. Quindi Pelé ha terminato la sua carriera nel Santos, poi alla fine, ma ormai era un giocatore che non aveva, era solo un'icona e basta. Certo. E ha terminato nei Cosmos, scusate, la carriera, ma la maggior parte, la parte più importante della sua carriera l'ha giocata nel Santos, tutta nel Santos, e quindi la squadra si è potuta appunto Sì, che poi anche mantenere. lì c'è anche il discorso che hanno provato a portarlo. Ci sono stanti, pare che forse anche la stessa Inter avesse tentato di Sì, ma se vai a di vedere i giornali dell'epoca, come è capitato a me appunto per andare a trovare queste partite, ci sono spesso degli scoop che sembravano, che davano per definito il passaggio di Pelé a chissà quale squadra, e ogni volta diventava una bufala. Mi ricordo per esempio anche, e questa è una curiosità che ho scoperto appunto spulciando i giornali dell'epoca, Eusebio, il famoso Eusebio del Benfica, si parlava in quel inizio del 70, proprio si parlava di un suo trasferimento in Brasile, e invece una cosa non è mai avvenuta, perché poi Eusebio ha terminato la carriera a metà anni 70 nel Benfica bellamente, quindi senza andare mai in Brasile. Però i giornali brasiliani lo davano per sicuro in una squadra brasiliana. E quindi insomma queste curiosità che sono belle Senti, da ma rievocare. nel tuo lavoro recuperare tutti questi, cioè avere i rapporti con le testate, come avviene questo, il fatto di poter accedere a delle banche probabilmente, no? No, O le no? banche No. no, no, nel senso Ma che anche dati, nel senso degli archivi dei giornali. sì, beh, molti sono presenti in internet onestamente, o con un Ah, abbonamento o a livello free. E poi quello che riesco a ottenere bene è uno scambio di dati con altri ah, mezzi pazzi appassionati come me, che in giro per il mondo conservano queste informazioni, quindi ce le scambiamo volentieri per appunto poter ricostruire la storia del calcio a livello di qualsiasi partita, insomma, non solo le partite delle coppe internazionali, come sto facendo con la collana delle coppe europee che sto portando avanti da anni, anche con qualche puntata sulle amichevoli. E questo inizio 70 mi sembrava un momento più opportuno per cominciare una collana sulle amichevoli, perché nel 70 secondo me c'è lo spostamento del calcio da moderno ad attuale, hai quindi ragione. Sì. con i mondiali del 70 sono stati i primi che avevano veramente pubblico che veniva dalle nazioni partecipanti, perché se pensiamo al 66, l'edizione precedente, c'era tanto pubblico, ma era più che altro pubblico britannico, no? Pubblico inglese. Sì. E invece dal 70 in avanti a Messico iniziano ad arrivare la tossida brasiliana, iniziano ad arrivare tanti tifoni da tutto il mondo. Io Quindi, aggiungo anche la finale, cos'è, 69-70,
no, 70-71, 71, Quale? Ajax Panathinaikos. 70-71. E quindi 70-71, e quindi l'Ajax già, vabbè, aveva già fatto la finale con il Milan, però era stato stracciato, ma in realtà era l'Ajax che partiva in quei primi anni come Certo. squadra, Olanda stessa, Certo. e quindi Pelé cominciava a diventare un po' un ricordo, no? Perché Pelé, cioè, diventava un calcio fisico, è l'inizio del calcio moderno, quindi effettivamente nel 1970, campionato del mondo, finisce un certo, c'è per esempio Gerd Müller e Uwe Seeler nella Germania, dove Uwe Seeler è il vecchio centravanti e Gerd Müller è il nuovo centravanti, giocano tutte e due e si danno il testimone, no? in quel Infatti, mondiale, no? Mamma mia, e quindi ragazzi. è un po' uno spartiacque fra il calcio moderno e quello precedente, quindi il 70 secondo me è un anno fondamentale, e ho voluto vedere di celebrarlo in questo modo. Con queste amichevoli dei primi 3 mesi sono già 260 partite, e vediamo se la cosa piace, tranquillamente si può andare avanti per tutto l'anno. Beh, certo, è chiaro, è chiaro. Bene, allora ricordiamo appunto i libri di Soccer Data, ed è appunto il periodo 1970 dal gennaio a marzo, e sono le amichevoli appunto di quel periodo storico. E poi ricordiamo ovviamente il libro che abbiamo in qualche modo appunto presentato dalle parole appunto di Claudio Bolognini, l'esordio di Piolina in Serie A, Morellini editore, e quindi questa epopea giovanile di questo gruppo di ragazzi attorno al debutto di Piero Ghetti del Bologna. Io, Molto se posso bene. dire una cosa, Sì, scusa, prego. ti posso rubare solo un Sì. secondo, perché appunto in rispetto di Claudio, che ha fatto questo libro bellissimo, volevo dare due notizie prettamente statistiche sulla storia di Ghetti, Sì, che certo. come abbiamo visto prima, è, quando è esordito nel 71 all'Olimpico, si parlava veramente di una promessa del calcio italiano, che però purtroppo non si è potuta compiere, perché il ragazzo è sempre stato molto, molto falcidiato da diversi infortuni, soprattutto poi nell'ultimo anno a Genova col Genoa. Allora, la sua carriera internazionale, io come vedete dai libri che faccio sono sei andato a trovare. mi reputo un esperto di calcio internazionale, o meglio, Certo. i miei amici mi reputano tale. Ghetti ha giocato a livello internazionale di partite ufficiali, non le amichevoli, perché quelle non le ho contate con Bologna, però a livello internazionale solo le partite ufficiali ha giocato 8 partite a livello internazionale. Sì. E curiosamente qua appunto rispecchia esattamente quello che è stato un po' la sfortuna della sua carriera. Queste 8 partite, le prime 7 non ne aveva vinta neanche una, ha vinto l'8ª, che è stata in casa contro il Guardia Varsavia in Coppa delle Coppe, Bologna Guardia Varsavia, che è una squadra polacca chiaramente. Una vittoria 2-1, ma che purtroppo per lui e per il Bologna non portò a niente di buono, perché il Bologna aveva perso all'andata a Varsavia 2-1, vincendo in casa 2-1 il ritorno, essendo ai supplementari, poi essendo ai rigori. Rigori, Bologna appunto fu eliminato ai rigori, perché pur avendo segnato con Ghetti il penultimo rigore, l'ultimo rigore fu sbagliato da Massimelli, e quindi la società, la squadra polacca passò il turno. Quindi Ghetti anche a livello internazionale, con quest'ultima partita, ma addirittura con l'esordio, perché esordì il 12 di giugno del 71 in casa contro lo Swindon Town, contro il Blackpool, scusa, nel torneo interbritannico. Era la finale di questo torneo interbritannico, che si giocò a Bologna, finale a partita secca, e Bologna perse 2-1 contro il Blackpool. Quindi l'esordio di Ghetti anche qua non fu purtroppo positivo per lui, e quindi anche il suo livello internazionale purtroppo rispecchia un po' la carriera sfortunata che ebbe Ghetti, perché io me lo ricordo perfettamente che si parlava di Ghetti come di una promessa italiana, e al pari di Moreno Roggi, che poi andò Caspita, certo. più sfortunato anche lui, perché poi dovette smettere per un infortunio
però diciamo che la Beh, categoria la oggi Fiorentina ha fatto tanto la Fiorentina, arrivò no? anche in nazionale, se non mi Sì, sbaglio. arrivò appunto in nazionale, quella del 74 di Bernardini, la rinascita, diciamo, molto lenta che ebbe appunto la nazionale dopo i mondiali di Germania. Abbiamo Nestore Del Boccio, che è un amico, quindi si diceva il Bologna che tremare il mondo fa. Spero di ricordarmi bene. Sentiamo Claudio. Una gran memoria, effettivamente, perché in effetti sì, è passato tantissimo tempo, ecco, quindi però La squadra che tremare il mondo fa vinse la Mitropa Cup nel 27, quindi e la Mitropa Cup era la Coppa dei Campioni dell'epoca, quindi comunque era Sì. veramente una squadra mi diversa. piaceva in mente prima le tue ricerche sui quotidiani dell'epoca, anche quelle che ho fatto io per rivivere quell'esordio in Serie A del 71. Io trovai solo i microfilm del Resto del Carlino, quindi anche andarsene a vedere con la moviola, diciamo, quella manuale, e ritrovare anche, non so, le locandine dei film dell'epoca o delle pubblicità in calce ai quotidiani, ti dà tutta l'atmosfera e il sapore di un tempo che ti serve poi, oltre al ricordo statistico, come hai fatto tu, però anche per poi descrivere certe emozioni, fan parte tutto di un certo mondo, ecco. Assolutamente sì. Bene. Allora, volevo farvi vedere intanto, ritornando al discorso del campionato di calcio, abbiamo Ciro Immobile che comunque i suoi gol è sempre molto contestato, raggiunge anche Vlahovic in testa alla classifica, con Simeone che con la tripletta della settimana scorsa si attesta ai 15 reti, Martinez che ne fa 3 e va a 14, poi c'è Tammy Abraham che va a 13, Dzeko con la doppietta va a 12, Berardi a 12, Scamacca a 11, Caprari 10, Joao Pedro 10 e Barak 10. Insomma, molte volte si dice avere il puntero lì davanti, ma in realtà non è che sia così fondamentale avere il puntero che segna tantissimi gol, perché dopo alla fine gli basta un gol con un tiro sbagliato e vai a prendere 3 punti a Napoli. Non è che deve avere per forza il Ciro Immobile che ti fa 30 reti, per esempio, no? Cosa pensate che nel non organico di una squadra di calcio è così fondamentale avere un crack? Se ce l'hai, sì, però credo che tutta la squadra debba girare, debba avere ovviamente la possibilità di poter arrivare al tiro e segnare di più. Lo dico perché l'Inter in questo periodo ha segnato pochissimo, per esempio, e si è impattata, e molti dicevano se avessimo avuto per esempio Icardi, invece non è vero. Quindi cosa pensate, cosa ne pensate riguardo a questo? Meno Boninsegna che Icardi. Bisogna avere dico che è sempre meglio, però è vero che specialmente ancora di più nel gioco moderno, tante volte sono poi i centrocampisti che si inseriscono, che fanno i gol, quindi però ecco, avere un riferimento di una punta che segna, Claudio, il Milan per esempio ha 6 reti in meno dell'Inter, che è in testa alla classifica delle reti ed è terza posizione, e nella classifica dei marcatori non ha neanche un marcatore, per esempio. Quindi la dice lunga che è importante. Questo secondo me è la giusta risposta. Tutti più o meno possono arrivare al tiro e a segnare. Sì, ma si vedeva anche nei campionati scorsi, adesso non ricordo bene, forse mi aiuta Marco, molti calciatori che avevano segnato tantissimi gol e poi sono di squadre che sono retrocesse, quindi alla fine è poi quello, si segna solo quello, ma i gol sono quelli, non vanno molto avanti, ecco. Ecco, allora vediamo un attimo, invece purtroppo non sono riuscito a fare l'upload bene. Allora, prossima partita, volevo far vedere purtroppo non riesco più a farle vedere a video. C'è Nestore Del Boccio che riporta ancora, ricordo la famosa ripetizione della partita finale scudetto del 64 con la mia Inter. Vabbè, quella è una cosa. Con la telecronaca di Nicola Carosi. Ecco, l'ho vista qualche anno fa, sono rimasto sconvolto dalla lentezza di gioco. Sì, di tutto, Di tutto, infatti. quindi però Anche della cronaca.
Sì. il commento, Anche della cronaca, hai ragione. e seguiva. Sì, sì, sì. Allora, Ma, la prossima giornata. ogni situazione è figlia del suo tempo, è giusto Vero, così. vero. Allora, prossima giornata abbiamo Salernitana Sassuolo. Aspetta, forse ce l'ho ancora qua. Eccolo qua. Salernitana Sassuolo, Spezia Cagliari, partita difficilotta, Sampdoria Juventus, la Sampdoria che è un po' disperata, poi c'è un Milan Empoli, Fiorentina Bologna, quindi 12:30. derby dell'Appennino, Verona Napoli, non è facilissima anche questa, Atalanta Genova. E poi abbiamo l'Udinese che incontra la Roma, il Torino, appunto, ne parlavamo con l'Inter, e la Lazio Venezia. Che pensieri avete sulle squadre, le partite, quelle più importanti? Milan-Empoli, Verona-Napoli, Torino-Inter e la Juventus con la Sampdoria. Cosa dite? Allora, Milan-Empoli sta a vedere il risultato finale, ci dirà se il discorso che aveva fatto prima è valido o no. Cioè, il Milan che deve prendere i punti dalle medio-piccole, dalle partite più facili, teoricamente. Sì. Non è detto che sia facile Milan-Empoli, soprattutto l'Empoli in trasferta, secondo me è pericoloso. E quindi si potrà vedere dopo questo Milan-Empoli se il Milan ha imparato così la lezione di dover per forza prendere punti con le meno forti. Ok, questo è il ragionamento giusto. Verona-Napoli invece Verona-Napoli è tosta, Verona-Napoli è tosta perché il Verona è in un momento abbastanza positivo. Il Napoli non mi sembra nel suo momento migliore del campionato, quindi è una partita difficile. Verona è nono in questo Poi, momento. sì, e poi Verona-Napoli è sempre stata una partita A rischio. spigolosa, Sì, esatto. un po' a rischio. Quindi È anche un momento particolare del campionato perché è una fase in cui chi lotta per qualcosa hanno quella motivazione in più, secondo me. E quindi le squadre che stanno lottando o per non retrocedere o per lo scudetto, dipende chi incontrano e che si trovano con delle squadre che non hanno poi molto da chiedere, potrebbe essere decisivo questo aspetto. Tante volte in questa fase, tante volte così, però poi sì, poi c'è sempre il lato opposto alla medaglia che dice che chi gioca tranquillo può dare il meglio di sé e può usare di più, quindi magari e la bellezza del calcio è questa. No, la bellezza delle affermazioni che talvolta rasentano, ma casualmente in questo caso, la banalità, no? Perché uno dice, però giochi più leggero, sì, però se non stai dentro al pezzo c'è poco da fare. La squadra avversaria, basta vedere l'altro giorno la Salernitana che ha fatto bene nelle ultime partite, però una volta che dopo il 2-0 non sono più esistiti. Sì. Poi abbiamo il Torino-Inter di cui appunto non parleremo. Sappiamo già il risultato. E basta. Poi l'Atalanta che contro il Genoa non può continuare a pareggiare perché ormai sono 4 partite con il nuovo tecnico Blessing. L'Atalanta non può continuare a perdere. Quindi vediamo poi. La Lazio che zitta comunque si sta ritagliando il suo spazio e stiamo a vedere. E poi la Roma di Mourinho che appunto è un po' un derby nella stessa posizione più o meno, settimo, ottavo mi sembra, e quindi praticamente cercheranno di contendersi il posto per l'Europa League. Va bene, siamo arrivati alla fine della trasmissione. L'ultimo commento era di Biagio Castagna, che è il radiocronista del web, quindi seguitemi in radiocronaca su radioplaytime.it, martedì 20:55 per Liverpool Inter e domenica ore 20:40 per Torino Inter. Quindi se sei in treno puoi ascoltare Marco eventualmente. Non è che tutti i weekend viaggio, una volta. Ma... Beh, non è male, dai, vabbè, ma è interessante. No, preferisco guardarmi la partita. La vedrai. Va bene, io vi ringrazio per aver partecipato, quindi ringrazio Claudio Bolognini, ovviamente, ricordo appunto il suo libro
l'esordio di Piulini in Serie A Morellini Editore, e ovviamente ringrazio Marco D'Avanzo con Grazie a voi, grazie a te. l'ultimo nato di Soccer Data. Grazie per aver partecipato, alla prossima, grazie Grazie a ancora. voi. Grazie. Ciao a Ciao. tutti. Ciao, ciao, ciao. Ciao. Siamo arrivati alla fine della trasmissione. Abbiamo fatto una trasmissione come piace a me, quella di andare a recuperare un po' di passione, con l'occhio chiaramente rivolto al passato, al calcio di una volta, forse perché abbiamo qualche anno in più, però vabbè, insomma, settimana dopo settimana, partita dopo partita, anno dopo anno, si costruisce l'esperienza e la capacità di poter analizzare il calcio anche serenamente, anche in un momento storico dove il calcio è abbastanza distante da quelli che erano i dettami di una volta. Grazie comunque in ogni caso per aver partecipato a Che Calcio Che Fare. Rammento che domani abbiamo Equilibri alle ore 17 per sport, salute e benessere, e giovedì diretta libro con un autore, Simone Cori. Grazie per aver partecipato, a settimana prossima con Che Calcio Che Fa. Ciao.